Ma dice che è uscito l'EP di Rove. Dove? Rove. Ma dove? Rove? Dove? Oh, Rove, no dove. Ah, Rove, io capivo dove. E chi è Rove? Provinciale. Tu sei provinciale. Oh, provinciale. Tu sei provinciale. Oh, il disco si chiama Provinciale. Il disco di Rove si chiama Provinciale. Ah. E che vuoi parlare bene, che non mi fai capire niente, non mi fai capire. Ci siamo, ragazzi, il momento tanto atteso e tanto sperato è arrivato. Rove La Provence è uscito con un nuovo EP, Provinciale. Sette brani. Sette brani? Erano di più? Io ricordo che erano di più. Tra cui, vabbè, c'è anche La Provence 2. Quindi sono sei brani. Manca qualcosa, ragazzi. C'erano un paio di featuring che mi sono perso qua, non li vedo. C'era Gali, c'era. Boh. Vabbè, comunque, ciao, ciao Rove. Già non l'hai fatto uscire l'8. Già l'hai fatto uscire il 10 invece che l'8. Poi mancano pure le canzoni. Vabbè, fai tu, Rove, fai quello che vuoi. Non ti preoccupare. Un bacio, Rove. Iniziamo subito, ragazzi, con la famiglia. C'è un po' di gente, c'è tutta la famiglia di Rove in questa canzone. Vai. Prodotta dai Mad Fingers. Ah, c'è la famiglia, ma figa l'idea. Non so la famiglia, e a lei. La famiglia, wesh, la famiglia, sono. Gioco d'azzardo e roba buona, dentro al business, ma c'è che fara. Vittoria o morte, persi tutto a posto. Ho guadagnato il men, sto giù nel blocco. Oh. Nato in Marocco, se ci fa le foto, ho guardato la street, ma un po' dove, wesh. Fumo la notte solo. Passa montagna, in zona si ora c'è la felicità. Wow, picco in curva come Valentino. Non so la famiglia, la famiglia, mi hanno reso forte. Vive lontano, ci siamo fatti la gara. Ma se la res cambiare vita, bebè, fa un tour chez Milano. La famiglia che va dove? Allora, ragazzi, partiamo col botto. Veramente bel pezzo, mi piace un sacco. Poi a me queste cose da gang, che ci metti 10 persone su un pezzo, mi è sempre piaciuto. L'ho sempre voluto fare pure io. Non l'ho mai potuto fare perché non ho 10 amici, purtroppo. Comunque, bellissima. Troppo bella. Troppo bel beat. Vabbè, classico beat alla francese. Cassa dritta. Pianolino, il pianolino. Dura un botto di tempo, ovviamente per dare spazio a tutti. I rapper li ho trovati tutti bravi. Bravo poi Rove che ha dato un sacco di spazio agli amici. Ha lasciato un sacco di spazio agli amici. Bravo Rove, così si fa. Il pezzo dura una frega di tempo, dura per tre pezzi di Rove. Guarda qua, La Provence 2 dura 2 minuti. Capirai. Capirai. Comunque, bella partenza, bella partenza. Andiamo subito avanti con Capo. Featuring Sasso. Non c'era riconosciuto lei, brasiliana sempre. Chiedo perdono, non era couple, non era inglese, ma era couple. Scusa, chiedo scusa, chiedo scusa. Se anche a voi vengono rotto le palle con sta sacoche nei pezzi, alzate la mano. Sono ancora in strada. Minchia. Altro bel pezzo, ragazzi, altro bel pezzo. Sasso ha spaccato tutto. Sasso ha spaccato tutto. Non suona benissimo, però ha spaccato, cazzo. Veramente ha fatto uno strofone. Qua superiore a Rove, secondo me, superiore a Rove. Bravo Sasso, bravo. Vai con Copacabana. Ok, lo volevo qualcosa di diverso. Bello, bello, bello. Copacabana. Yo yo, i suoi soldi nella borsa di mamma. C'hanno il Feliz Navidad. Passa montagna, afro come no. Mettere i suoi soldi nella mia borsa. Stato d'accordo con tutta la scena italiana. Tutta del Ghana. Abito nelle. Ho una.
tuta del Senegal. C'ha la tuta del Ghana e la tuta del Senegal. Ottimo, grande. Le metti sui soldi nella borsa, dove naira. Quanti petti non festeggiano. Tutta bianca e bassa montagna. Bebe, avevo solo scarpe della Puma. Però, cioè, da piccolo avevi solo scarpe della Puma. Però non è che sono merda le scarpe della Puma. Ok, non sono il top magari. Poi dipende anche da che modello avevi, eh. Però non è che sono, non è che dire ho le scarpe della Puma. Sembra che stai dicendo ho le scarpe della merda. Cioè, scarpe della Puma comunque costano pure le scarpe della Puma, eh. Non è che... Vabbè, scusate. Scusa, hai la tuta del Ghana, la tuta del Senegal. Che già, comunque costano le tute del Ghana e le tute del Senegal. Sono comunque, mi sembra, Adidas. Qui c'è pure la tuta Lacoste, guarda là, tuta Lacoste. Prossimo pezzo. Vabbè, continua. Scusate questa digressione. Ecco. Le mie scarpe andava a scuola con lo zaino senza frutta. Ho capito, andava con lo zaino senza frutta. Che cazzo si portava la frutta a scuola? Faccio capire che non le comprerò. Ruota tutta bianca e passa. Copacabana, le mette in tagna. Afro come Nai. Bello, comunque mi è piaciuto sto pezzo. A parte questi piccoli errori di testo. Sì. Queste piccole cazzate. È stato molto, molto carino questo pezzo. Mi è piaciuto. Poi a me, dico la verità, mi è piaciuto un casino proprio il beat, tra l'altro. Io vado pazzo per questi beat. L'ha prodotto Luis. Bravo, Luis. Luis Sal l'ha prodotto questo beat. Vai con tutta la cost featuring Timal. Timal. Ma chi è sta cazzo dicendo? Qualche francese pure questo. Cazzo, c'ha più ascolti di me questo. Bravo, Timal. Timal. Timal, sei il mio idolo. Ha detto uscivo col palloncino. Oh sì, uscivo col palloncino. Uscivo col palloncino. In Italia fully paid, CP company. Di coseria senza fare bocchi nella scenini. Non lo so, ma Italia, Italia. Un bebè nella zon con la T-Max, Prakash, Corvette, Corvette, Paris. Du cash, on aime quand les fruits, rien qu'on choque. Y'a tout des prises dotées. Trafiquant, c'est la rue, c'est pas la mauvaise. Posso dire la mia, i francesi ormai riesco ad ascoltare più i francesi che gli americani. Cioè, sono più musicali i francesi. Sto bestemmiando, lo so. Bella, bella, bella. Mi è piaciuta. Molto bella. A parte che questo Timal usciva con il palloncino. Per il resto è tutto a posto. Vai con la Hain. Pioggia sopra i carti e la nuit. Nella fast with and with non ero per la Hain. Bella. Sulle test with and with non ero a Marseille. Noi eravamo bebè da bebè. Già i problemi della polis. C'erano le dune sui vassoi. Trati su delle cose che non servono mica. Ho pra fare i cattivi perché il male vende. Capirà, ti diranno la verità. Ed eravamo in provincia. Zone che vanno a zigzag. Ero solo un bebè che aveva in croton. Un euro per la Hain. Pioggia cade sulle test a Marseille. Nella borsa di Vuitton. Un euro. Nella cité non è mai cambiato un cazzo. Un poto. Solo una cosa. Ora posso pagarlo. Meglio. Non c'eri quelle notti, pensi di avere visto tutto. Invece io non l'ho fatto. Ok mamma, perdonami se percordano il mio nome. Ora mi chiamano la ok. Della prima volta che nella France with and with non è già i problem. Della prima volta che... Bella raga, bellissima, bellissima. Ha dimostrato di saperci stare anche sul rap un po' più classico. Benissimo, tra l'altro. Ritornello è una hit. Bello, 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 bello. Il beat prodotto da Whisk. Fortissimo, bella, mi è piaciuta. Una delle mie preferite del disco, raga. Forse la mia preferita. Chiudiamo il disco con Bebè. Ragazzi, non so se aspettarmi qua qualcosa di completamente diverso. Tipo un pezzo col pianoforte acustico e lui che ci rappa sotto. Non lo so, mi faccio sti film mentali io. Vediamo se è così o se parte il classico pezzo alla francese. Bebè. Mamma, alcuni anni non sono arrivati più in tempo. Voglio andarmene, è diventata piccola. Siamo diventati grandi. Non ci ho azzeccato. Già in quel periodo sa che non mi piaceva l'effetto. Come vai, ora sto bene. L'altro giorno per noi vorremmo averne di più per sempre. E nessuno li sente. Nessuno
Se rimettono ci metto tanto a fidarmi. Poco non rivedrante, a volte penso che tu non sei gli altri. Salvo mia mamma, salvo la mia famiglia. Arcela, mi serve una spinta. Sono chiusi in un lavoro che... Bebe, di quando ero per te. Già in quel periodo sai che non è neve. E finisce così l'EP di Rove. Ragazzi, cazzo raga, sono tutte hit comunque. La famiglia, uscirà anche il video oggi alle 2. La Provence 2 è già uscita. Copacabana, tutta la Coast, la Hen. Sono tutti singoli. I primi 6 sono tutti singoli praticamente. Bebè è un po' una chiusura così tranquilla, un po' più chill. Però i primi 6 sono tutti singoli in pratica. Ragazzi, Rove ci sa fare. È innegabile, ci sa fare. Ormai è arrivato, ragazzi, Rove. Secondo me, secondo il mio parere, lui, Shiva e Paki sono il futuro della scena italiana. Tu mi dici, la Sevenzo, tutti quelli là, Rondo... quelli lì vedo un po' più la parte underground, come potevano essere 20 anni fa, che ne so, gli Articolo, i Sottotono, e poi c'erano Neffa, Deda... Vabbè, che cazzo vi sto a raccontare? Però questo è un po' il discorso. Vedo la parte un po' più, tra virgolette, commerciale della trap, della drill, che cazzo vuoi tu. Vedo loro, Shiva, Rove, Paki. E poi lì c'è proprio l'underground duro e puro, che è composto dalla Sevenzo, tutti, no, Baby Gang, tutta questa gente qua. Quindi ragazzi, lunga vita a Rove. Paccato, dimostrato di saper fare singoli vari. Comunque qui ha variato un po' dal rap in La En, la drill pesante in Copacabana, poi i singoli, tutta la Coast, couplet, sono i classici singoli della trap francese. Anche, dobbiamo dire, anche le collaborazioni di altissimo livello, Sasso e Timal, fantastico, hanno spaccato, e anche tutta la famiglia di Rove ha spaccato nel singolo di apertura. Beh ragazzi, chiudiamo così a questo EP. Io gli do un bell'otto, glielo do tranquillamente un bell'otto. Fatto un bel lavoro, bravo Rove. Ragazzi, poi cosa ne pensate? Vi è piaciuto questo EP? Siete rimasti delusi? Vi è piaciuto? Ho superato le vostre aspettative? Fatemi sapere con un commentino nel sezioncino del carboncino. E ci vediamo alla prossima reaction. Un saluto da Enzo e da Rove. Un saluto da Rove. Ciao, ciao.